Ciao a tutti Che sono dentro la gallardo ragazzi L'ho ritrovata E c'è un nonnetto che mi sta abbracciando Il parabrezza Quindi ragazzi non ci resta che partire subito Quindi partiamo Eccoci ragazzi allora corriamo Ovviamente Non ho saputo resistere Porca puttana Beh bello Dai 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 che sei come GTA Dai che sei come GTA Non ci credo ragazzi Fantastico Si è rotto Cazzo è un pezzo di Una fetta di torta È molliccio il vetro ragazzi Che cazzata Ma perché Ma perché Ma perché B Fuori dai coglioni Dai Snack Snack grande Lascia le molotov Dai No no che macchina di merda Com'è entrato ragazzi Com'è entrato nella macchina Questa è la casa Ragazzi questa è la casa di Di Michael No non di Michael ragazzi Scusate Di Di Franklin Cos'è Oh è molla Mi Ma ti prendo a colpi di torcia Porca puttana Eh No dai Ma ci ho perso subito la gallardo Ma no E tu sei già mezzo morto Ok Ho 50.000 doppiette Bello Grande Beh Tu sei maniato Perfetto Eeeh Cazzo Quanti zombie sportivi ragazzi Oh Mori Con colpi di torcia Brutto La K Sì Tubo di piamba Prendilo Oh Brutto Testa di culo Cazzo È rotto il coglione Devi morire Grande Eh no No Sì Oh no Una cagata Una cagata Dove se fosse una sega elettrica Gli avrei spacchettato il culo ragazzi Comunque sia Come potete vedere Eh dai Dovevi essere tipo Ezio uditore No Non muoviamo neanche da questa parte Da questa parte Perché ce ne sono veramente Tanti ragazzi Lo estremo Eh Bello la pala Cambia Grande Uh La moto La moto Prendiamola E se troviamo anche un rullo Lo facciamo di nuovo No Che figata sta moto Se troviamo un rullo Di quelli per schien No dai dai Grande Dai scappa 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 Grande Dai Attento Guida bene Cazzo Guida responsabilmente Non bere Più Da Ma ti fai male Anche Ok Dai Lo so Ti facessi male Anche quando Quando ti veniva Quando sbatteli contro Uno zombie Eh zitto Goditi questa vita Vida loca Famos No Ma sono malati Ma Ma perché Perché Ma io mi chiedo perché Ci siano Ancora Superstiti Che attaccano Altri Superstiti Ragazzi Me lo chiedo Questo Ma troppi zombie Troppi zombie Permesso Permesso Grazie Dai Dai Ma dai Ma mola la moto Faccia di merda Ma cosa stai facendo Che cazzo hai da guardare Non sono interessato Non sei bello Gippone ragazzi Ma quello sta facendo il barbecue Cosa sta facendo No mi stavo aspettando Dai E' dentro sta macchina di merda Grande Ma anche la merda E' la polizia Che figate Mi noto vedo sfiammata e rossa ragazzi Grandi giocatori di basket Ovviamente Hanno Ah no giocatori di tennis Ecco cosa stavo sbagliando Giocatori di tennis Ragazzi Allora Oggi strage ragazzi Oggi facciamo solo stragi Andiamo a fare un pochettino di strage Grande Perché ovviamente Non so più dove cazzo andare Grande Grandissimo Perfetto Cosa più bella La cosa Quale sono queste Come Come Ah Ok Non capivo come cazzo Riuscissero a rimanere in piedi Quelle fottute Cose di legno La chitarra ragazzi La chitarra ragazzi La suiamo in testa Vieni che ti Vi suiamo in testa la chitarra Vieni Adesso è moreno Non hai fatto niente Solo Brutta testa Di Minchia Ascoltati Un pochettino di classico Vai Pigliata E pigliata in testa Brutto Stronzo Grande Ragazzi Come potete vedere Questo gioco È Apprezzabilissimo Alla fin fine È apprezzabilissimo Anche per la sua monotonia Per ammazzare Fisso di zombie Forse è l'unica cosa L'unica feca Che non mi è mai piaciuta Di questo cazzo Di Dead Rising È il fatto Di avere il tempo Per poter Completare le missioni Completare il tutto Ovviamente Gli zombie Sappiate che Quando io parlo Ragazzi Gli zombie mi sentono Quindi Ma io con la valigetta Ragazzi Ragazzi Scusate Scusate Sono in ritardo Arrivo in ritardo Da lavoro Ragazzi Arrivo in ritardo Da lavoro Ragazzi No dai ragazzi Lo so che volete I miei autografi Però dai Cazzo C'è un limite A tutto Oh Mollami Brutta troia Cazzo Sono anche sposato Oh Cazzo Fuori le coglioni Dai Permesso Permesso Grande Permesso Ole Cazzo Ragazzi Ma non camminate Un pochettino Più sportiva Un pochettino Più sportiva Ma niente Di speciale Ragazzi E molla Quella Fottuta Valigetta Permesso Grazie Dai Ma Mi tocchiamo La pena Andiamo Raya Burrone Ma no Vai Vai Cosa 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 Dai No raga Dai Ma se Avete visto anche voi Sono rimasto Veramente Valito Allibito A queste Cazzate Cos'è questa No La ruspa Ragazzi La ruspa L'ho ancora trovata Vai Permesso Scusate signori Scusate Devo prendere Una ruspa Permesso Oh Mi molli Porca puttana Mi devi lasciare in pa No Ragazzi Al cuor Non si comanda Io la gallardo Devo riprenderla Ragazzi La Lamborghini Ho bisogno Di riprenderla Sì potrò costruire E molla Sta fottuta Valigetta È rotto La minchia Andiamo di gallardo No dai È mezza rotta Perché è mezza rotta Vediamo quanta velocità La macchina Ma questa è la velocità Questa è la velocità Della gallardo Ragazzi Cioè va più veloce La mia cazzo Di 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 reno Porca puttana Oh Oh ma mi mollate Cazzo Sembrate innamorati di me Porca puttana Sembra il vostro cibo Vabbè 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 Dai Andiamo Va su di giri Ragazzi Ma cosa Sentitela Va su di giri No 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 Scappa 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 Ma sei tutto Rincoglionito Scappa Ma sei un fagiano Ma sei un fagiano Ma sei un fagiano Ma sei un cazzo di fagiano Dai questi zombie Ma porca puttana Sei un Sei un pillone Sei un uccello Vedi là Se va Brutta testa di uovo Ma mettiti la maglietta Che c'è freddo E' inverno E' dicembre Bossa Tutte queste attenzioni Delle mie fan Questo ci vuole Dov'è il rullo Andiamo Andiamo ragazzi Bello Bello Scusate ragazzi Scusate Devo trovare una Una moto Devo combinarle ragazzi Devo ricombinarle Andiamo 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 a No Andiamo a rullare ragazzi Andiamo a rullare Andiamo Andiamo Ah Che bello Guardate Scusate Scusatemi Sto uccidendo tutti ragazzi Se riusciamo a trovare anche Una moto Eccola qui Ci mettiamo vicino alla moto E costruiamo La minchiona Guardate ragazzi Guardate cosa ne esce Guardate cosa ne esce Costruiamo Motocompressore ragazzi E ce ne andiamo in giro con questa Sbam Perché diventano con le Con le aerografie americane Cosa fantastica Largo al colore ragazzi Apple Largo al colore rosso In questo caso Apple Era Ovviamente si riferiva A Dead Rising Guardate Sblocco anche gli obiettivi Maciullatore Ma c'è la zombie Ne ero certo Ne ero certo Cazzo Veramente figo Questa cosa ragazzi Cioè Mi rimarrà nel cuore Ma veramente Altro che quella Altro che quella moto di merda Che c'era nel 2 Con le sega elettrica Questa è tre volte È meglio Anche se ragazzi Non so ancora Come cazzo faccio a costruirla Comunque ragazzi Come risate Divertimento Se magari ve la giocate In cocco gli amici Non so che dire Vi divertirete un casino Perché macellate Zombie insieme Poi ovviamente La mappa ragazzi Sapete che È vastissima Scusate Dai Devo parcheggiare Siete in casa mia Come fai a tornare indietro Non lo spieghi Vabbè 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 Scusate Scusate Grazie Grazie Minchia ragazzi Per essere così piccola Questa città Lo sperdi Un sacco di zombie Porca puttana Ancora Ma perché ci facciamo Guarda Cosa fantastica C'è una cosa Fantastica La moto sta aprendo a fuoco Io sto anche per morire Grandissimi Grandissimi Grandi Grazie Ok Dai Dai Anche la polizia Maciulliamo ragazzi Per servirebbe Per cosa da mangiare Ovviamente Tutte quelle tanniche di benzina Non mi piacciono Grand Bam Silenziato Vabbè Guantoni da box Sì serve per fare qualcosa Ragazzi Però in realtà Noi stiamo Stiamo cercando qualcosa Da mangiare Eccolo qui Cibo cinese Va Mangiamo Grande Almeno siamo a posto Ora Dai piglia Le forbici C'è quel cazzo di coglione Ragazzi Ve lo faccio vedere La prossima volta Mi voglio far vedere Per la prossima volta Quel cazzo di cinciullino Che mi vuole ammazzare Anzi no vai Ve lo ammazzò ora Dai Dove sei testa di cazzo Mi vuole ammazzare Non so perché È malato Dove sei? Faccia di culo Eri qui prima Eri qui prima Cinciu Dove sei? Dove sei? Scompasso ragazzi Sconfiggi zi Quel zi Zizi zi Dai Ma per dove cazzo Cazzo Hai Da Guardare Brutta testa Di minchia Aggiornamento No Aggiornamento Oh Prendi la torcia Cosa vuoi? Ok Ok Da fuori dai coglioni Sembra tipo di Happy Wheels ragazzi Quel vecchietto di Happy Wheels Quello che ho ammazzato Dai fuori dal cazzo Oh Hai rotto I Basta Avete rotto il cazzo Grande Ma dove sei zi? Zi Picchialo con questo cazzo Di M4A1 Grande Zi Dove sei? Scompasso Vabbè ragazzi Abbiamo capito che zi Non mi vuole Non mi vuole più bene Quindi Non mi sta più neanche cagando Grandissimo Grazie zi Sei uno stronzo Sei veramente uno stronzo Mangiamoci questo Beviamoci questo succhetto Succhetto all'arancia E niente ragazzi Blocchiamoci qui Quindi ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Spero che lo sterminio di massa Vi sia piaciuto L'ho sperdito Sei veramente una cittadina Come può essere Cagliari Però Diciamo che I zombie Sono molti di più Giusto un filino di più ragazzi Quindi se vi piacciono I macell Se vi piace essere I macellai ragazzi Volete aprire in futuro Una macelleria Io vi consiglio di giocare A Dead Rising 3 Perché qui Troverete carne Abizzefe Vi aprirete una super Marcelleria Equina Anzi no Zombina Dove potete esporre Carne di zombie Di ogni genere Ragazzi Dal parrucchiere Dal dottore Dal polizioto Da qualsiasi cazzo Di zombie Possete trovare nel gioco Quindi ragazzi Iscrivetevi Commentate Mettetevi in piaccio Se ovviamente avete apprezzato il mio video Da cura 90 è tutto Ci vediamo alla prossima Ciao raga